La banda di jihadisti kosovari a Venezia ripropone il problema del radicalismo islamico nei Balcani. A Bocina, in Bosnia, la convivenza dopo la guerra. Cresce la presenza dell'imprenditoria italiana in Serbia. La NATO ai tempi di Trump costretta a ripensare il confronto con Putin. La farmacia dei frati minori di Dubrovnik, Ragusa, una delle più antiche del Mediterraneo. Il pianista di Aleppo e la sua odissea lungo la via balcanica. Bombe e un attacco suicida a Rialto, uno dei simboli di Venezia e dell'Europa. Questo il piano criminale di 4 giovani kosovari, tra di loro anche un minorenne, persone inserite all'apparenza nel tessuto sociale che li ospitava. Un blitz svolto nella massima sicurezza con la collaborazione dei reparti speciali dell'Arma dei Carabinieri e della Polizia di Stato e ci ha consentito di mobilizzare in tempi rapidissimi gli arrestati. Sono stati assicurati alla giustizia 4 terroristi davvero molto pericolosi che stavano progettando tutta una serie di attentati all'estero ma anche in Italia. Est-ovest da anni, anche recentemente con i servizi sui foreign fighter, in Bosnia o con le parole del generale Mori ha affrontato la questione del pericolo rappresentato dai radicali islamici nei Balcani. Un pericolo concreto prodotto dalla predicazione salafita finanziata dalle monarchie arabe a cui l'Europa colpevolmente ha lasciato campo libero. Per sradicare questa presenza c'è bisogno di una politica attiva che garantisca uno sviluppo economico di paesi depressi come la Bosnia, il Kosovo, la Macedonia. Solo ricostruendo il tessuto sociale dei Balcani si potrà estirpare il radicalismo islamico. In questa vallata, lungo le sponde del fiume Bosna, tra Žepče e Maglaj, serbo-bosniaci e bosniaco-musulmani hanno combattuto duramente. I serbi hanno attaccato nella primavera del 92, forti di una superiorità negli armamenti. I bosniaci sono riusciti a difendere Maglaj, sottoposta a bombardamenti incessanti, e infine hanno contrattaccato, forti di una superiorità numerica. Epicentro dei combattimenti divenne il villaggio di Bocinia, da dove i serbi vennero infine cacciati nel 95, anche grazie all'intervento di mujahedin stranieri, arabi che combattevano a fianco dell'esercito bosniaco. Dopo la guerra i mujahedin rimasero a Bocinia, un villaggio che assurse alla fama di centro del radicalismo islamico nella regione. L'intervento delle forze internazionali permise però ai serbi di tornare in possesso delle proprie case, secondo quanto previsto dagli accordi di Dayton. Lentamente i serbi ritornarono e oggi vivono fianco a fianco con gli ex nemici. All'inizio, quando siamo ritornati, i rapporti non erano proprio brillanti. Ci sono state aggressioni, ad esempio quando le nostre famiglie visitavano i cimiteri, danneggiamenti di proprietà, di luoghi di culto, di monumenti. È stato un processo lungo, ma col passare del tempo, dopo che i mujahideen stranieri se ne sono andati e che sono rimasti solo i musulmani bosniaci che si sono avvicinati a quella interpretazione della fede, si sono create le condizioni. Ognuno ha la sua cultura, la sua fede. Viviamo uno accanto all'altro, collaboriamo anche tra di noi. Certo che non è sempre stato così. Abbiamo combattuto gli uni contro gli altri. La gente ha perso la testa e ci è voluto tempo per far tornare la fiducia, per riprendere una vita normale. 2 anni fa le grandi alluvioni spazzarono via una parte del villaggio. Serbi e musulmani si aiutarono l'un l'altro, riprendendo l'antica tradizione del komšiluk, una parola che qui, prima della guerra, era sacra e indicava l'obbligo di buone relazioni tra vicini. La gente normale non è mai a favore della guerra. Le guerre le cominciano quelli che non le combattono, si trovano tra di loro, agli alti livelli, e poi lasciano il lavoro agli altri. Il processo è lento, difficile, molto più facile per la nostra generazione. Io appartengo a quella generazione che si è educata nella Jugoslavia multietnica. Per me è molto più semplice capire e rispettare gli altri. I giovani hanno meno opportunità, per loro è più difficile, bisogna lavorarci. Con la ricostruzione dopo le alluvioni, l'Organizzazione per la sicurezza e la cooperazione in Europa è riuscita a compiere un piccolo miracolo.
Diversamente da altre scuole bosniache, dove ognuno segue un percorso di studio differente in base alla nazionalità, nella nuova scuola di Bocigna i bambini siedono fianco a fianco. I bambini studiano insieme tutte le materie tranne religione. Per l'ora di religione li separiamo, alcuni fanno la religione ortodossa, altri la religione islamica. Funziona talmente bene che i bambini non si ricordano neanche quanti anni hanno, troppo impegnati a studiare insieme. Koliko imaš godina? 7, 8. Nikolina. Koliko imaš godina? 6. I serbi oggi votano per scegliere il nuovo capo dello Stato. Grande favorito a succedere all'attuale presidente Nikolić è il premier Vučić, che punta ad essere eletto già al primo turno. Vučić in settimana è stato ricevuto a Mosca dal presidente russo Putin. La Serbia è molto vicina all'Italia, molto di più di quello che sembra, e Belgrado allo stesso tempo, per entrare nella grande casa europea, punta sulla collaborazione con Roma. Un punto di partenza è l'economia. Nel 2015 tra i due paesi c'è stato un interscambio di 3,65 miliardi di euro, un dato che fa dell'Italia uno dei principali partner commerciali della Serbia. Per capire come si è arrivati a questo punto ci rivolgiamo all'ambasciata italiana di Belgrado. Qui ci accoglie l'ambasciatore Giuseppe Manzo, inviato a Belgrado nel 2013. La presenza delle oltre 600 imprese italiane in Serbia è un motivo di sviluppo naturalmente dell'economia serba, ma anche in Italia, perché molte imprese, grazie alle opportunità di accedere a nuovi mercati che la Serbia offre, perché la Serbia è parte di accordi commerciali con un'area molto ampia che va dalla Russia alla Turchia, queste imprese italiane riescono spesso a sopravvivere, se non a crescere anche in Italia, con queste nuove opportunità. È innegabile che nel recente passato molte aziende italiane, soprattutto grandi come Fiat, Geox, Benetton, hanno delocalizzato in Serbia per cercare di recuperare sui costi anche grazie a condizioni fiscali favorevoli. La stessa strada è stata poi seguita da tante piccole e medie imprese. C'è però ora anche un fenomeno in parte nuovo che vede investire nel paese balcanico molte aziende, soprattutto multinazionali dell'ICT, l'Information Communication Technology. Per tanti anni e ancora oggi la Serbia è stata riconosciuta soprattutto come un paese dal basso costo del lavoro. È un dato di fatto, ma accanto a questo sempre più emerge la possibilità di puntare sulle qualità intellettuali, sulla formazione dei giovani serbi e anche dei meno giovani, in particolare nel campo dell'Information Communication Technology, nel campo per esempio delle competenze linguistiche. I serbi sono riconosciuti come particolarmente versati a imparare rapidamente le lingue straniere. Ma c'è un costo sociale che pesa molto sulla crescita economica della Serbia, la corruzione. Anche in questo aspetto Belgrado sta provando a raggiungere gli standard europei e lo sta facendo con l'aiuto dell'Italia. Da poco meno di un anno qui c'è un magistrato italiano che insieme ad altri colleghi europei sta aiutando i funzionari dell'agenzia anticorruzione serba. Si chiama Eugenio Turco. L'Italia gestisce un progetto grazie alla collaborazione di 3 soggetti, il Ministero della Giustizia, la Scuola di Magistratura e l'ANAC, diretta da Raffaele Cantone. Il progetto si articola in 2 parti. Il primo riguarda la formazione del personale che lavora presso l'Agenzia Anticorruzione in Serbia. La seconda attività ha come principale obiettivo la valutazione di alcune norme sia di natura regolamentare sia di carattere legislativa in materia di anticorruzione. E di lotta alla corruzione, ma anche di crescita e sicurezza, si parlerà nel prossimo vertice annuale dei Balcani occidentali previsto a luglio, dove, anche in questo caso, ritorna il ruolo primario dell'Italia perché la città scelta per ospitare il summit è Trieste. Sembra di essere tornati qui, indietro di 30 anni. 1986, l'Armata Rossa sfila per celebrare la vittoria della rivoluzione. Erano gli anni in cui l'Europa, noi, tremavamo all'idea della potenza dell'esercito russo. Poi c'è stato il crollo del muro di Berlino, ci sono stati gli anni del silenzio. Ora è tornato tutto.
Questa è la nuova armata russa, mostra ancora i muscoli, sfila ancora a Mosca, sulla stessa piazza, è tornata a far paura e in cima a questa paura nostra c'è un uomo, Vladimir Putin. Georgia, Siria, Ucraina, Crimea, le iniziative militari russe degli ultimi tempi hanno spaventato l'Europa, poi pensa da sola a spaventarsi. Gli stati baltici, Polonia, Bulgaria e Romania, tutti nell'Unione e tutti nella NATO, continuano a gridare al lupo, temono l'orso russo e noi corriamo a proteggerli. Eppure la Russia spende in armamenti solo, si fa per dire, 48,5 miliardi di dollari l'anno contro gli 841 della NATO. Gli aerei da combattimento sono 1.200 contro 3.900. Noi, rispetto ai russi, abbiamo tutto di più, eppure abbiamo paura e il nuovo presidente USA, Trump, ha calato il carico. Il vecchio continente, ha detto, deve pensare a difendersi da solo. Il generale Fabio Mini, ex capo di Stato Maggiore del Comando NATO per il Sud Europa ed ex comandante della missione KFOR in Kosovo, ha idee chiare. Per l'Europa sono guai. Se Trump vuole spostare l'asse strategico sull'Asia e relazionarsi meglio con la Russia, molti degli assiomi, molti dei dogmi e molti dei puntelli che abbiamo fatto noi in ambito NATO e in ambito Unione Europea saltano. Mini dice è un problema di provocazioni e certamente anche l'Europa ha voluto provocare la Russia. Ho creato la provocazione già con il progetto che è partito con la Partnership for Peace, cioè quella partnership per la pace che inglobava tutti i paesi degli ex Unione Sovietica nell'ambito della NATO e quindi nell'ambito dell'Occidente, che per la Russia erano uno smacco nello smacco. Ora l'Europa geografica comprende anche la Russia e pensare di fare un'Europa libera di commerci senza considerare che esiste una Russia dall'altra parte, anzi chiamando dentro l'Unione Europea, chiamando dentro la NATO quei paesi baltici o l'Ucraina o quelli del Caucaso che sono anti-russi, non è solo una provocazione nei confronti della Russia, che se ne pensi o se ne possa pensare di Putin, è una provocazione nell'ambito della geopolitica. Ora Trump sembra coccolare proprio i paesi che stanno creando i problemi. In Europa noi abbiamo questa visione, la vediamo, questa visione americana che non vuole molto bene ai vecchi paesi dell'Europa e invece coccola, secondo me sta anche coccolando un po' troppo quelli che loro chiamano i paesi della nuova Europa. E i paesi della nuova Europa sono tutti quelli che appartenevano alla sfera della ex Unione Sovietica. Il risultato è che l'Europa non sa cavarsela da sola, non ha imparato, non sta imparando e ha paura della Russia. Se l'Europa fosse stata di poche nazioni ma forti e avesse avuto e potesse avere un'influenza sulla politica internazionale, non ci sarebbe nessuna paura della Russia. Dubrovnik, Ragusa, con la sua storia di repubblica indipendente che dal Medioevo a Napoleone riuscì a garantirsi la propria libertà e autonomia distreggiandosi tra gli appetiti di ottomani e veneziani. Nell'area adriatica questa repubblica aristocratica è stata per secoli un centro scientifico. A curare le arti mediche erano i francescani nel monastero dei Frati Minori, dove fu istituita una farmacia che è tra le più antiche del Mediterraneo e dell'Europa. Una farmacia che iniziò ad operare subito con la fondazione del convento nel 1317. Fra Stipe Nosic è il vicario del monastero dei Frati Minori di Dubrovnik. All'inizio la farmacia fu costituita per curare i frati. I nostri predecessori ben presto capirono che la farmacia poteva essere utile per tutti i cittadini e che rappresentava un'importante fonte di introiti per il convento. La farmacia operava proprio in questi spazi dove oggi c'è il museo, questo grazie al portone che comunicava direttamente con la via principale della città. La farmacia dei francescani è ancora attiva, anche se oggi è gestita dal comune. Nel convento ora c'è un museo. Qui sono esposti gli strumenti, le ampolle usate dai frati, anche l'armadio dei veleni, che poteva però essere aperto solo dai responsabili della farmacia.
Semplicemente la gente 7 secoli fa voleva anche per sé i farmaci, le medicine che i francescani usavano per loro, e questo ha garantito ai francescani i fondi per poter sopravvivere. La biblioteca del convento conserva moltissimi trattati di farmacia, antichi manoscritti e cinquecentine. Tra i nostri manoscritti ce n'è uno che riporta 130 ricette mediche. A scriverlo fu Ivan Evangelista Lučić. Questo nostro confratello iniziò a scriverlo nel 1761. Il valore documentale del manoscritto sta nel fatto che fratello Lučić ha riportato anche le fonti e i manuali dai quali aveva trascritto le ricette. Si tratta di manuali che i monaci avevano scritto tra il XV e il XVIII secolo. I libri della nostra biblioteca riportano circa 1700 ricette, altre 300 sono rimaste scritte su fogli sparsi. La farmacia garantiva al convento guadagni rilevanti, soldi che però facevano gola sia ai medici ufficiali sia alla corporazione dei barbieri, che nel Medioevo erano anche guaritori e chirurghi. Queste due corporazioni, appoggiandosi ai domenicani, sempre concorrenti dei francescani, volevano anche per sé una parte dei guadagni prodotti dalla vendita delle pozioni mediche. I rettori e il consiglio dei patriti di Ragusa però nei secoli non cedettero e i minoriti continuarono a gestire la farmacia praticamente fino ai giorni nostri. Da Damasco ad Aleppo, da Aleppo in Turchia, qui Yam Hamad è rimasto per giorni tentando di passare il confine con la Grecia. Oggi è più conosciuto come il pianista di Yarmouk, il campo profughi alle porte di Damasco, dove suonava splendide melodie portando bellezza tra le macerie di una guerra disumana. Suonavo per strada tra le rovine dei palazzi bombardati. I bambini, gli adulti mi ringraziavano per quello che facevo e mi aiutavano a spingere il piano per le vie della città. Questo mi dava forza e gioia. Ho cominciato a suonare il piano per strada, per i bambini, un gesto rivoluzionario per dire di essere contrario alla guerra. Conservo solo bei ricordi di quel periodo. Anche perché ricordi tristi, Yam ne collezionerà anche troppi. In un ennesimo assalto al campo di Yarmouk, i jihadisti distruggeranno il suo piano. Decide allora di lasciare la Siria martoriata, macinerà migliaia di chilometri per quasi 2 mesi. Dalla Grecia riesce ad arrivare in Macedonia, poi in Serbia, in Croazia. In ogni paese pagherà il pedaggio alla mafia dei migranti. Penso solo a quanta gente è morta attraversando le foreste nelle montagne, uccisa dal freddo, o durante la traversata in mare, e a quanta gente ha perso tutto il denaro che aveva, senza alcun mezzo per sopravvivere, senza cibo e acqua. Sto cercando di dimenticare tutto questo. Certo, sapevo di non essere in viaggio verso il paradiso, perché raggiungere l'Europa in questo modo è stato davvero terribile e faticoso. Un colpo di fortuna trovarsi ad attraversare il confine tra Serbia e Ungheria nell'assedio dei profughi lungo la linea di Orgosh. Da qui entrerà in Austria e poi in Germania, dove oggi vive con la moglie e 2 figli piccoli. Il pianista di Yarmouk gira l'Europa con la sua musica. Di recente è stato anche in Puglia. Ama l'Europa e il paese che lo ospita. A lot of things in 2015 happened. The border open for us. Molte cose sono cambiate per noi rifugiati a partire dal 2015. In 6 mesi oltre 1.200.000 profughi sono riusciti ad entrare in Germania, un fatto importantissimo che in altri tempi non si sarebbe potuto verificare. Sarebbero probabilmente tutti morti prima di varcare il confine. Ecco perché condivido le misure della cancelliera Merkel, anche se ha dovuto pagare un prezzo politico a riguardo, dato che l'opinione pubblica tedesca era contraria a questi ingressi massicci. Oggi sei famoso in tutta Europa. Quando suoni, per chi lo fai? I play for my homeland, for Yarmouk, for Syria. I play for the people understand the situation more than politics.
Io suono per la mia terra, per la Siria e per Yarmouk. Suono per tutti coloro che non comprendono le parole della politica, per smuovere le coscienze in favore dei bambini siriani. Ma suono anche per me stesso, perché senza musica non potrei sopravvivere. Suono per mio padre e mia madre, che sono ancora lì, in Siria. Loro mi hanno incoraggiato a partire per salvarmi. Spero un giorno possano raggiungermi. I play for my brother to get out from prison.